Lunedì prossimo il Papa sarà a Lampedusa per piangere i morti. Questo è quanto sottolineato dal segretario del Pontefice, Monsignor Alfred Quereb, parlando con un gruppo di giornalisti. Quereb ha voluto specificare come la decisione di Bergoglio non abbia connotazioni politiche, ma sia dettata dal desiderio di stare vicino a chi vive il dramma. La sua presenza, ha ragguagliato ancora, è un segno per dimostrare che mentre al nord ci sono i ricchi che sprecano, dall'altra parte c'è il sud che viene da noi per trovare fortuna ma spesso trova la morte. La visita del Papa a Lampedusa vuole ricordare che l'isola non è la frontiera tra i paesi africani e l'Italia, ma è la porta dell'Europa, i problemi sono più ampi. Il Signore faccia vivere la visita del Pontefice come un momento di grazia, di revisione di vita di ognuno, anche se devo dire che gli illegali d'Italia non sono quelli che sbarcano a Lampedusa. Intanto l'isola si prepara logisticamente per accogliere il Santo Padre, intensificati i collegamenti marittimi da e per Lampedusa. Sabato notte e lunedì pomeriggio sulla tratta da Porto Empedocle alle Pelagie viaggerà la nave Aurelia II della Tirrenia, in aggiunta al traghetto Paolo Veronese. La nave Aurelia, noleggiata appositamente dalla Compagnia delle Isole, ha a disposizione 800 posti e una stiva per il trasporto merci molto più capiente. Il sindaco delle Pelagie Nicolini l'aveva chiesta per trasportare transenne, bagni chimici e quant'altro servirà per allestire in tutta sicurezza il percorso che seguirà il Pontefice e per predisporre nel migliore dei modi il piano di protezione civile, quello di protezione sanitaria per le persone che giungeranno sull'isola. Il traghetto Paolo Veronese inoltre venerdì non farà il suo giorno di pausa tradizionale, ma garantirà una nuova corsa. Intanto 5 parroci sono già giunti sull'isola e si attende per domani l'arrivo del vescovo di Agrigento, Monsignor Francesco Montenegro. Come si ricorderà, qualche settimana dopo l'elezione a Pontefice di Mario Bergoglio, al neopapa scrisse il parroco di Lampedusa, Don Stefano Anastasi. È un po' di trepidazione perché è un incontro storico, unico, particolare, uno spazio speciale dedicato a questa comunità per la caratteristica anche della visita, che sarà una visita privata. Quello che tante volte noi abbiamo chiesto era la vicinanza del Santo Padre e con questa presenza, la stessa presenza ci dice la vicinanza del cuore del Santo Padre a questa comunità, alla Chiesa e al mondo intero. Lampedusa, io tante volte l'ho pensata come il cuore del Mediterraneo, per qualche ora durante quella celebrazione sarà il cuore del mondo. Il cuore è il luogo dove tutto confluisce, ma dove tutto anche riparte. Da qui, dove tutto è confluito in termini di sofferenza, ripartirà sicuramente quel giorno una nuova speranza.